Alors, si vous voulez bien, nous allons commencer notre étude ce matin par une petite leçon d'hébreu. Allora, se siete d'accordo, cominceremo il nostro studio stamattina con una piccola lezione di ebraico Et par une petite leçon de géographie. e con una piccola lezione di geografia. Nous sommes dans le désert du Sinaï. Siamo nel deserto del Sinai. Le désert s'appelle Midbar en hébreu. Il deserto si chiama Midbar in ebraico. Il y a le Midbar Paran, le désert de Paran, C'è il Midbar Paran, il deserto di Paran, et le Midbar Sin. e il Midbar Sin. Une source s'appelle Ain. Una sorgente si chiama Ain. Et l'emplacement de Kades Barnea est connu encore aujourd'hui. E il posto di accampamento di Kades Barnea è conosciuto anche oggi. Il y a une source abondante dans le désert qui s'appelle encore Ain Kades. E c'è una sorgente, una fonte abbondante nel deserto che ancora oggi si chiama Ain Kades. La montagne s'appelle Har La montagna si chiama Har et le cours d'eau desséché s'appelle un wadi. e il corso d'acqua disseccato, asciutto, si chiama Wadi. Un cours d'eau dans lequel l'eau coule s'appelle un nahal. E un corso d'acqua nella quale l'acqua scorre si chiama Nahal. Vous voilà maintenant des experts en hébreu. Adesso siete esperti in ebraico. Et si je parle du Wadi Paran ou du Midbar Paran, vous comprendrez de quoi je Così parle. se parlo del Wadi Paran o Midbar Paran sapete di che cosa si parla. Maintenant, nous allons faire un peu de géographie. Adesso un po' di geografia. Vous avez remarqué sur la carte l'emplacement traditionnel du Sinaï Avete visto sulla carta il luogo d'accampamento tradizionale del Sinai, qui correspond à la montagne qu'on appelle en hébreu, en arabe, le Djebel Moussa. che corrisponde al posto, alla montagna che si chiama in arabo il Jebel Musa, Et à quelques 3 jours de marche vers le nord, Kibrot Hatava. e a circa 3 giorni di cammino verso il nord Kibrot Hattava. Et puis un peu plus au nord encore, l'emplacement probable de Hatzerot. E poi ancora più a nord il luogo di accampamento probabile di Hatzerot, Parce que ce qui se passe au chapitre 12 est situé à Hatzerot. perché quello che succede al capitolo 12 dei numeri è collocato a Hatzerot. Or, il y a là dans le désert une source qui s'appelle aujourd'hui Ain Khudra. E lì c'è nel deserto una sorgente che oggi si chiama Ain Khudra. C'est dans un endroit magnifique. È in un posto magnifico Malheureusement, je n'ai pas pu le visiter quand j'étais au Sinaï. e purtroppo non ho potuto visitarlo quando sono stato nel Sinai. Il m'aurait fallu une voiture à 4 roues motrices, ce que je n'avais pas. Avrei avuto bisogno di una macchina con 4 ruote motrici che non avevo, Mais j'ai vu des photos de cet endroit dans des albums de luxe. ma ho visto delle foto di questo posto in un album di lusso. Le désert est un endroit très beau. Il deserto era un posto molto bello Et Ain Khudra, c'est un des plus beaux endroits dans tout le désert du Sinaï. e Ain Khudra è uno dei posti più belli di tutto il deserto del Sinai. Si vous voulez visiter Ain Khudra aujourd'hui, il vous faut d'abord un véhicule à 4 roues motrices. Se volete visitare Ain Khudra oggi vi serve un veicolo con 4 ruote motrici. Vous descendez le long du golfe d'Aqaba en prenant la route qui a été construite par l'armée israélienne. Scendete lungo il golfo di Aqaba prendendo la strada che è stata costruita dall'esercito israeliano, Et qui passe à peu près ici, par che là. passa pressappoco lì, Et là, il y a une piste qui quitte la route et qui va vers l'ouest e lì c'è una pista che lascia la strada e va verso ovest et qui vous conduit à Ain Khudra. e che vi porta a Ain Khudra. Eh bien, nous allons lire maintenant le 12e chapitre du livre des Adesso Nombres. leggiamo il 12° capitolo dei Numeri. Maria ed Aaronne parlarono contro Mosè a cagione della moglie cuscita che aveva preso, poiché aveva preso una moglie cuscita, e dissero: l'Eterno ha egli parlato soltanto per mezzo di Mosè? Non ha egli parlato anche per mezzo nostro? E l'Eterno l'udì.
Or Mosè era un uomo molto mansueto, più d'ogni altro uomo sulla faccia della terra. E l'Eterno disse a un tratto a Mosè, ad Aaronne e a Maria: uscite voi tre e andate alla tenda di convegno. E uscirono tutti e tre. E l'Eterno scese in una colonna di nuvola, si fermò all'ingresso della tenda e chiamò Aaronne e Maria. Ambedue si fecero avanti. E l'Eterno disse: ascoltate ora le mie parole. Se v'è tra voi alcun profeta, io, l'Eterno, mi faccio conoscere a lui in visione, parlo con lui in sogno. Non così col mio servitore Mosè, che è fedele in tutta la mia casa. Con lui io parlo a tu per tu, facendomi vedere, e non per via di enigmi. Ed egli contempla la sembianza dell'Eterno. Perché dunque non avete temuto di parlare contro il mio servo, contro Mosè? E l'ira dell'Eterno s'accese contro loro, ed egli se ne andò, e la nuvola si ritirò di sopra la tenda. Ed ecco che Maria era lebbrosa, bianca come neve. Aaronne guardò Maria, ed ecco era lebbrosa. E Aaronne disse a Mosè: Deh, Signor mio, non ci far portare la pena di un peccato che abbiamo stoltamente commesso e di cui siamo colpevoli. Deh, che ella non sia come il bimbo nato morto, la cui carne è già mezzo consumata quando esce dal seno materno. E Mosè gridò all'Eterno, dicendo: guariscila, o Dio, te ne prego. E l'Eterno rispose a Mosè: se suo padre le avesse sputato in viso, non ne porterebbe ella la vergogna per 7 giorni? Stia dunque rinchiusa fuori del campo 7 giorni, poi vi sarà di nuovo ammessa. Maria dunque fu rinchiusa fuori del campo 7 giorni, e il popolo non si mise in cammino finché Maria non fu riammessa al campo. Poi il popolo partì da Hazeroth e si accampò nel deserto di Paran. Nous allons d'abord récapituler nos premières études. Faremo un riassunto prima dello studio che abbiamo fatto. Et nous rappeler tout d'abord toute la préparation par laquelle le peuple d'Israël était déjà passé. Ricordiamo tutta la preparazione che era stata fatta nel popolo di Israele. Il y avait eu 13 mois au moins d'expérience de Dieu dans le désert. C'erano stati almeno 13 mesi di esperienza con Dio nel deserto. Il y avait déjà eu des délivrances et aussi des jugements. C'erano stati già liberazioni e giudizi. Il y avait eu la sortie d'Égypte, C'era stata l'uscita dall'Egitto, la traversée de la mer des roseaux. la traversata dal Mare Rosso, Oui, c'est aussi appelé la mer des roseaux. è anche chiamata il Mare Roseau, Des roseaux, des plantes qui poussent dans l'eau. le Des piante longues tiges. che nascono nell'acqua. Giunchi? Voilà, des joncs, oui. Joncs, Oui. grazie. La mer des joncs. Hein. Et il y avait eu les expériences de Mara et d'Élim C'erano state le esperienze di Mara e di Elim et le long séjour au pied du mont Sinaï. e il lungo soggiorno ai piedi del Sinai. Je n'entre pas dans tous les détails. Non voglio entrare in tutti i particolari. Et puis il y a eu toute la préparation des premiers chapitres de ce livre. E poi c'era stata tutta la preparazione dei primi capitoli di questo libro. Préparation, organisation matérielle, Preparazione e organizzazione materiale, organisation spirituelle, organizzazione spirituale, et puis en particulier le chapitre 9 consacré à la Pâque et à la nuée. e poi il capitolo 9 in particolare consacrato alla Pasqua e alla nuvola. Et puis, dès que le voyage reprend, il y a les premières difficultés en route. E poi appena il viaggio riprende ci sono le prime difficoltà sulla strada. Nous les avons vues hier soir. Le abbiamo viste ieri sera. Il y a le mécontentement devant les circonstances difficiles. C'è lo scontento di fronte alle circostanze difficili. Il y a le regard en arrière, la nostalgie d'Égypte. C'è lo sguardo all'indietro, la nostalgia dell'Egitto. Ces réactions sont des réactions contre les circonstances. Queste reazioni sono reazioni contro le circostanze. Et pourtant, nous avons vu brièvement la réaction désespérée de Moïse. E abbiamo tuttavia visto la reazione disperata di Mosè. Il devait être, dans une certaine mesure, un homme idéaliste. Doveva essere in una certa misura un uomo idealista. Et il était convaincu que grâce à toutes ces préparations, le voyage se poursuivrait sans problème. Ed era
sicuro che proprio per tutti i preparativi che c'erano stati il viaggio avrebbe proseguito senza problemi. Et le voilà pris au dépourvu. Ed ecco che viene preso all'improvviso, alla sprovvista, Et il crie son désespoir à Dieu. e grida la sua disperazione a Dio. Est-ce que le peuple d'Israël a appris la leçon maintenant? Il popolo di Israele ha imparato la lezione adesso? Est-ce que le voyage va reprendre sans problème? Il viaggio riprenderà senza problemi? Hélas non, il y a pire à venir. Ma purtroppo non è così, ci sono cose peggiori che stanno per capitare. Parce que cette fois-ci, il va y avoir une réaction contre, non pas les circonstances, mais contre une personne. Perché adesso ci sarà una reazione non contro le circostanze, ma contro una persona. Et cette réaction sera contre Moïse lui-même, le chef du peuple. E questa reazione sarà contro Mosè stesso, il capo del popolo. Et la contestation viendra du plus haut échelon dans le commandement du peuple d'Israël. E la contestazione verrà dagli scalini più alti nell'ordine di Israele. C'est une illustration de plus de la méchanceté du cœur de l'homme. Questa è un'illustrazione anche ancora di più della cattiveria del cuore dell'uomo. Les Israélites sont nos frères. Gli israeliti sono nostri fratelli. Nous leur ressemblons à tous égards. Noi somigliamo a loro sotto tutti gli aspetti. Nous lisons donc un chapitre triste de contestation où Moïse lui-même est attaqué par son frère et par sa sœur. Leggiamo perciò un triste capitolo di contestazione dove Mosè stesso è attaccato da suo fratello e sua sorella. Et je crois que nous devrions nous arrêter un moment pour examiner ces deux personnes, Marie et Aaron. Penso che dobbiamo perciò fermarci un momento per esaminare queste due persone, Maria e Aaronne. Qui sont-ils? Chi sono? Ils sont le frère aîné et la sœur aînée de Moïse. Sono il fratello maggiore e la sorella maggiore di Mosè. Moïse était le petit frère, le plus jeune des trois. Mosè era il fratello piccolo, il più giovane di tutte e tre. Et il est intéressant dans ce récit de voir que c'est Marie qui prend la parole. E in questo racconto è interessante vedere che è Maria che prende la parola. Et c'est Aaron qui suit tout doucement. E Aaron le va dietro tranquillamente. C'est la femme qui a le rôle prépondérant ici. Qui è la donna che ha il ruolo preponderante. L'Écriture nous dit que tous deux étaient prophètes. La scrittura ci dice che tutti e due erano profeti. Aaron est nommé par Dieu déjà tout au début du livre de l'Exode. Aaronne è nominato da Dio proprio all'inizio del libro dell'Esodo. Je ne sais pas si vous avez étudié attentivement les chapitres 3 et 4 du livre de l'Exode, Non so se avete studiato attentamente i capitoli 3 e 4 del libro dell'Esodo, mais c'est une étude qui vaut la peine. ma è uno studio che vale la pena fare. Dieu comparé à Moïse dans le désert, dans le buisson ardent, Dio comparve a Mosè nel deserto, nel pruno ardente, pour lui adresser sa vocation. per rivolgergli la sua vocazione. Et Moïse dit non, E Mosè dice no, et il donne 5 raisons pour son refus. e dà 5 ragioni per il suo rifiuto. Les premières raisons sont très bonnes, Le prime ragioni sono molto buone, et Dieu répond systématiquement à chaque objection de Moïse. ma Dio risponde sistematicamente ad ogni obiezione di Mosè. Et puis finalement, Moïse en arrive à des raisons de plus en plus faibles, E poi Mosè arriva ad esporre dei motivi sempre più deboli. et sa dernière raison est franchement mauvaise. E l'ultimo motivo che espone è sicuramente cattivo. Seigneur, envoie qui tu veux envoyer. Signore, manda chi ti pare. En d'autres termes, Seigneur, n'importe qui, mais pas moi. Signore, manda chi vuoi, ma non me. Je ne veux pas y aller. Io non ci voglio andare. Alors le texte nous dit que Dieu se fâche contre Moïse. Allora il testo ci dice che Dio si adira contro Mosè Et il lui dit, est-ce qu'il n'y a pas ton frère Aaron qui vient à ta rencontre? e dice: non c'è forse tuo fratello Aaronne che viene ad incontrarti? Il te servira de bouche. Lui ti servirà di bocca. Scusa. Et à partir de ce moment-là, Moïse aura constamment Aaron à ses côtés comme son collaborateur. E da quel momento in poi Mosè avrà sempre a suo fianco Aaronne come suo collaboratore.
Et dans la suite du texte, nous lisons tantôt l'Éternel parla à Moïse, E nel seguito del testo leggiamo a volte l'Eterno parlò a Mosè, tantôt l'Éternel parla à Moïse et Aaron. o altre volte l'Eterno parlò a Mosè e ad Aronne. Et quand Moïse comparaît devant Pharaon, il a toujours Aaron à ses côtés. E quando Mosè compare davanti a Faraone ha sempre a suo fianco Aronne. Aaron donc est placé au deuxième échelon du commandement. Aronne perciò è posto alla seconda, scala gerarchica, Il est l'adjoint du chef. al secondo punto della scala gerarchica, è l'aggiunto del capo. Un peu plus tard, il est nommé souverain sacrificateur par le Seigneur. Un po' più tardi viene nominato sommo sacerdote dal Signore. Vous trouvez ça dans l'Exode chapitre 28. E troviamo questo in Esodo 28. Et ses fils seront sacrificateurs après lui. E i suoi figli saranno sacerdoti dopo di lui. Aaron a des moments de faiblesse et aussi des moments de noblesse. Aronne ha momenti di debolezza e momenti di nobiltà. Lisez les chapitres 32 et 33 de l'Exode pour voir sa plus grande chute. Leggete i capitoli 32 e 33 dell'Esodo per vedere la sua caduta più grande. C'est l'histoire du veau d'or. È la storia del vitello d'oro. Moïse est absent sur la montagne avec le Seigneur Mosè è assente sulla montagna con il Signore et je pense que Aaron a dû être le chef suppléant pendant l'absence de Moïse. penso che Aronne ha dovuto essere il capo supplente durante l'assenza di Mosè. Il fait preuve d'un manque lamentable de courage Fa prova di una mancanza veramente lamentevole di coraggio et il entre dans la demande du peuple d'Israël. e accoglie la richiesta del popolo di Israele. Et puis quand Moïse revient de la montagne fâché, il s'excuse. E poi quando Mosè torna dalla montagna tutto adirato, si scusa Il dit qu'il avait jeté l'or dans le feu et qu'il en était sorti le veau d'or. e dice che ha buttato l'oro nel fuoco, che ne era uscito il vitello d'oro. Miracolo. Miracolo. Mais il a aussi son moment de courage, cet Aaron. Ma ha anche il suo momento di coraggio questa Aronne. Et vous lirez cela dans ce livre des Nombres au chapitre 16. E potete leggere questo nel libro dei Numeri, capitolo 16. Nous n'aurons pas le temps d'étudier ce chapitre ce Non avremo week-end, tempo di leggere questo capitolo, mais il est question de la révolte de Corée ma si parla della rivolta di Core et de la colère du peuple après que le jugement de Dieu tombe sur Corée, e della collera du peuple, la colère du del peuple. popolo dopo che il giudizio di Dio cade su Core. Et le jugement de Dieu commence à s'étendre sur la population. E il giudizio di Dio comincia ad estendersi sul popolo. Et c'est Aaron qui prend le brasier et qui court au milieu du peuple pour arrêter le jugement. Ed è Aronne che prende il Le brasier, attendez, c'est au chapitre 16. On va comparer nos Bibles. Le brasier, par exemple 47, verset 47. Aaron prit le brasier. 16, 47. il turibolo. Grazie. Oui. Ce sont- Turibolo per fermare questo giudizio. Donc il a aussi eu son moment de courage. Perciò ha anche il suo momento di coraggio. Mais je ne peux pas m'empêcher de penser que Aaron était un pâle reflet de son petit frère. Ma non posso impedirmi di pensare che Aronne fosse un pallido riflesso del suo fratello più piccolo. Il n'avait ni la grandeur, ni la vision, ni l'envergure de Moïse. Non aveva né la grandezza, né la visione, né l'energia di Mosè. Et ici, il se laisse manipuler par sa sœur Marie. E qui si lascia manipolare dalla sorella Maria. En ce qui concerne Marie, nous ne savons pas grand-chose. Per quanto riguarda Maria non sappiamo tanto. Il est question d'elle surtout dans Exode 15, Si parla di lei soprattutto in Esodo 15, versets 20 et 21. versetti 20 e 21. Après cette traversée miraculeuse de la mer Rouge, Dopo questa traversata miracolosa del Mar Rosso il y a un chant de victoire c'è un canto di vittoria et Marie nous est présentée comme une prophétesse e Maria ci è presentata come profetessa
qui, avec des tambourins, dirige les chants et les danses des femmes. che con dei tamburelli dirige i canti e le danze delle donne. Cet homme et cette femme avaient donc une place privilégiée dans le peuple d'Israël. Perciò quest'uomo e questa donna avevano un posto privilegiato nel popolo di Israele. Ils étaient au deuxième échelon du commandement après Moïse. Erano nel secondo gradino del comando dopo Mosè. Et voilà que ces deux se mettent à contester Moïse. Ed ecco che questi due si mettono a contestare Mosè. Et nous voulons nous poser la question, quels étaient les motifs de leur contestation? E vogliamo fare questa domanda: quali erano i motivi della loro contestazione? Il y avait d'abord la raison déclarée, la raison prétendue, n'est-ce pas, qui concernait la femme éthiopienne. Prima di tutto il motivo dichiarato, che era quello della moglie cuscita di Mosè. Mais il y avait là derrière, je crois, une autre raison cachée dans le fond du cœur. Ma dietro a questa c'era un'altra ragione nascosta in fondo al cuore. Et nous devons nous arrêter un moment sur cette question du mariage de Moïse avec une femme couchite ou éthiopienne. Dobbiamo adesso fermarci un attimo su questa questione del matrimonio di Mosè con una donna cuscita o etiope. Qui était cette femme? Chi era questa donna? Moïse avait déjà épousé la fille du prêtre de Madian, Mosè aveva già sposato la figlia del sacerdote di Madian, une femme du nom de Séphora, una donna chiamata Sefora, Exode 18, je crois. Esodo 18 penso. Et cette femme lui avait donné 2 fils. E questa donna gli aveva dato 2 figli. Mais Madian et Cush sont dans 2 pays tout à fait différents. Ma Madian e Cush sono in 2 posti del tutto diversi. Madian se trouve dans ce que nous appelons aujourd'hui l'Arabie saoudite, Madian si trova nel posto che oggi chiamiamo Arabia Saudita, tandis que le pays de Cush se trouverait dans ce qu'on appelle aujourd'hui le Soudan ou l'Éthiopie. mentre Cush si trova nel posto che oggi chiamiamo Sudan o Etiopia. Il est donc probable que cette femme soit une autre femme que Séphora. Perciò è probabile che questa donna sia una donna diversa da Sefora. Et où était Séphora alors? E allora Sefora dov'era? Est-ce qu'elle était décédée? Era morta? Ou est-ce que Moïse est devenu bigame en épousant une seconde femme? O Mosè era diventato bigamo sposando un'altra donna? Non lo so. Tradotto lui, bravo. L'Écriture ne nous le dit pas. La scrittura non ce lo dice. Et je suis toujours intrigué par le fait que l'Écriture passe sous silence des choses qui nous intéresseraient beaucoup. E mi incuriosisce sempre questo fatto che la scrittura passa sotto silenzio delle cose che ci interessano. Mais on peut poser la question, Moïse avait-il commis une faute en épousant cette femme couchite? Possiamo farci l'altra domanda: Mosè aveva fatto uno sbaglio sposando questa donna cuscita? Vous verrez dans l'Exode comme dans le Deutéronome des interdictions formelles contre le mariage avec des femmes étrangères. Vedrete nell'Esodo come nel Deuteronomio dei divieti formali contro i matrimoni con donne straniere. Et Moïse connaissait ces interdictions parce que c'est lui-même qui les avait transmises au peuple. E Mosè conosceva queste proibizioni perché lui stesso le aveva trasmesse al popolo. Mais lisez attentivement ces textes et vous verrez qu'ils concernent le peuple d'Israël une fois qu'il sera installé dans le pays. Ma leggete attentamente questi testi e vedrete che riguardano il popolo di Israele quando si sarebbe installato nel paese. Et l'interdiction concernait le mariage avec des femmes cananéennes païennes. E la proibizione riguardava il matrimonio con donne cananite pagane. Alors qu'ici nous avons affaire à une femme qui était probablement une femme prosélyte, Mentre qui abbiamo a che fare con una donna che probabilmente era proselita, qui, comme beaucoup d'autres, s'était attachée au peuple d'Israël au moment de sa sortie de l'Égypte, che come molte altre persone si era unita al popolo di Israele al momento dell'uscita dall'Egitto.
Et l'histoire des prosélytes serait très intéressante si nous avions le temps de l'étudier. E la storia dei proseliti sarebbe molto interessante se avessimo il tempo di studiarla. Caleb, par exemple, était un prosélyte païen, Caleb, ad esempio, era un proselita pagano, mais un homme magnifique dans sa foi, ma un uomo magnifico nella sua fede, entièrement intégré dans le peuple d'Israël par completamente par la grâce de Dieu. integrato nel popolo di Israele per la grazia di Dio. Mais le problème ici, c'est probablement que Moïse n'avait pas consulté son grand frère et sa grande sœur quand il a épousé cette femme. Ma qui il problema era che forse Mosè, quando ha sposato questa donna, non aveva sentito l'opinione del fratello e della sorella più grandi, Ce qui peut expliquer leur irritation. cosa che può spiegare la loro irritazione. Qu'est-ce qu'il est en train de faire, le petit frère? Che cosa sta a fare questo fratellino? Mais il ne nous a pas consultés. Ma non ci ha consultato. Et au lieu de nous consulter maintenant, il va consulter une femme païenne dans l'intimité de leur tente. Adesso invece di sentire noi si va a consultare con questa donna pagana quando stanno soli nell'intimità della loro tenda. Et cela nous conduit, je crois, aux raisons véritables de la contestation. E questo penso ci porti alle vere ragioni della loro contestazione. Et qui concernait le rôle que Marie et Aaron auraient à jouer à partir de ce moment. E che riguardava la funzione e il ruolo che Maria ed Aaronne avrebbero svolto da questo momento in poi. Jusqu'à ce moment-là, Moïse avait deux conseillers, son frère et sa sœur. Fino a quel momento lì Mosè aveva due consiglieri, il fratello e la sorella. Mais maintenant, il a une nouvelle épouse. Ma adesso ha una nuova moglie. Et pire encore, il a ces 70 anciens qui avaient été nommés au chapitre précédent. E peggio ancora a questi 70 anziani che erano stati nominati nel capitolo precedente. Et puis certains de ces prophètes n'étaient peut-être pas très sages dans l'exercice de leur E charisme. poi forse per alcuni di questi profeti non erano abbastanza saggi nell'esercizio dei loro doni. Oui, c'est quand même un peu un conflit charismatique ici dans ces chapitres. È qui in qualche modo un conflitto carismatico in questo capitolo. Ces deux prophètes qui n'attendaient pas le bon moment et le bon endroit pour prophétiser, E ci sono questi due uomini che non aspettavano, ils s'appelaient Eldad et Médad, questi due uomini che si chiamavano Eldad e Medad, et ils prophétisaient en dehors du camp et séparés des autres anciens. che profetavano al di fuori del campo e indipendentemente dagli altri anziani. Et alors Marie et Aaron de s'alarmer E questo faceva sì che Aaron e Maria si allarmassero en disant mais il faut mettre de l'ordre dans tout cela. e dicevano qui bisogna mettere le cose in ordine. Mais le problème véritable, c'est qu'il n'y a plus seulement deux conseillers à Moïse, Ma il problema vero è che non ci sono più soltanto due consiglieri di Mosè, il y en a 73. ce ne stanno 73, Les 70 anciens, i 70 anziani, la nouvelle épouse, la nuova moglie et puis Marie et Aaron. e poi Maria e Aaronne. Et ils risquent, ces deux, d'être noyés dans la masse. E questi due corrono il rischio di essere annegati nella massa, Ils ont perdu leur position privilégiée. hanno perduto la loro posizione di privilegio. Et je crois que le problème fondamental de Marie et d'Aaron est un problème double. Il y a d'abord le problème du nationalisme, E penso che il problema fondamentale di Maria ed Aaronne sia un problema doppio. C'è prima il problema del nazionalismo à l'égard de cette femme d'origine étrangère, riguardo a questa donna di origine straniera, mais aussi un problème d'ambition personnelle, ma anche un problema di ambizione personale, un complexe de supériorité, si vous voulez. un complesso di superiorità, se volete. Ils ne voulaient pas partager leur privilège de conseiller avec tous ces hommes. Non volevano condividere il loro privilegio di consiglieri con tutte queste altre persone. Et le péché est de nouveau un problème de l'attitude du cœur. Il peccato di nuovo è un problema dell'atteggiamento del cuore, Le problème de la jalousie. il problema della gelosia. La jalousie vis-à-vis d'un homme qui est plus grand qu'eux, La gelosia riguarda un uomo che è più grande di loro, qui a des dons et des capacités que son frère et sa sœur ne possèdent pas. che ha doni e capacità che suo fratello e sua sorella non possiedono. Et cela les pousse ensuite à la présomption, E questi li spinge subito alla presunzione,
Et leur vrai motif transparaît dans le verset 2. E il loro vero motivo traspare nel versetto 2. Est-ce seulement par Moïse que l'Éternel parle? L'Eterno ha parlato soltanto per mezzo di Mosè? N'est-ce pas aussi par nous qu'il parle? Non ha parlato anche per mezzo di noi? Et ce sont ces deux personnes avec un petit don qui jalousent l'homme avec un grand don. E sono queste due persone con un piccolo dono che hanno gelosia per questo altro uomo con un grande dono. J'ai lu ce matin un commentaire à ce sujet Ho letto stamattina un commentario a questo riguardo et l'auteur dit qu'il en est toujours ainsi dans le peuple de Dieu. e l'autore dice che è sempre così nel popolo di Dio. Ceux qui ont peu de connaissances ou des petits dons parlent beaucoup, Quelli che hanno poca conoscenza o pochi doni, alors que les chefs avec les grandes capacités sont réduits au silence. questi parlano molto, mentre i capi e quelli che hanno doni molto grandi sono ridotti al silenzio. Cela évidemment donne à réfléchir. Questo dà molto da riflettere. Leur jalousie et leur présomption les poussent à la contestation La gelosia e la loro presunzione li spinge alla contestazione et à la médisance vis-à-vis de Moïse. e alla maldicenza proprio di fronte a Mosè. Contrastez l'attitude de Marie et d'Aaron avec celle de Moïse. Mettete a contrasto l'atteggiamento di Maria e di Aronne con quella di Mosè. Nous avons vu l'attitude d'Aaron et de Marie dans ce verset 2. Abbiamo visto l'atteggiamento di Maria e di Aronne nel versetto 2. Mais regardez un peu plus haut au chapitre 11 pour l'attitude de Moïse. Ma guardate al versetto 11. Au chapitre 11 au Capitolo verset 29. 11 e al versetto 29 per vedere l'atteggiamento di Mosè. Là aussi, Josué avait été jaloux, mais cette fois pour Moïse. Ma questa volta Giosuè era stato geloso, ma per Mosè. Ces deux hommes, Eldad et Médad, prophétisaient sans que personne ne puisse les contrôler. C'erano questi due uomini, Eldad e Medad, che profetizzavano senza che ci fosse nessuno che li controllasse. Et Josué est jaloux pour Moïse. E Giosuè è geloso non per sé, ma per Mosè. Et il dit à Moïse, Seigneur, mais fais-les taire. Dice a Mosè, Signore, ma falli tacere. Et regardez la réponse de Moïse. E guardate la risposta di Mosè, La largeur de son cœur. la larghezza del suo cuore. Es-tu jaloux pour moi? Sei geloso per me? Puisse tout le peuple de l'Éternel être composé de prophètes, Fossero tutti, pure tutti i profeti nel popolo dell'Eterno, et veuille l'Éternel mettre son esprit sur eux. e volesse l'Eterno mettere su loro lo spirito suo. Cette abnégation de Moïse, c'est quelque chose d'admirable. Questa abnegazione di Mosè è qualcosa di ammirabile. Il ne cherche rien pour lui-même. Non cerca niente per sé Il voudrait que le peuple tout entier participe au privilège. e vorrebbe che tutto il popolo intero partecipasse a questo privilegio. Et puis voici la mesquinerie de Marie et d'Aaron. E poi vediamo la piccineria di Maria e di Aronne, Les plus privilégiés de tout le peuple d'Israël i più privilegiati di tutto il popolo di Israele, et qui sont coupables de jalousie, de présomption et de contestation vis-à-vis e che de sono Moïse. colpevoli di gelosia, di presunzione, di contestazione verso Mosè. Et je pense que là, si on veut vraiment toucher le fond du problème, c'est un problème d'autorité. E penso che se vogliamo toccare veramente il fondo del problema sia un problema di autorità. Qui commande et sur la base de quoi? Chi comanda e in base a che cosa? Et il est clair que Dieu avait nommé Moïse comme chef sur Israël È chiaro che Dio aveva nominato Mosè come capo su Israele et que la direction du peuple n'était pas une démocratie, e che la direzione del popolo non era una democrazia, mais bien plutôt une théocratie ma piuttosto una teocrazia, où Dieu donnait des ordres directement à Moïse dove Dio dava degli ordini direttamente a Mosè et Moïse transmettait les ordres au peuple e Mosè trasmetteva gli ordini al popolo ou les mettait directement en exécution. o li metteva direttamente in esecuzione. Et cette autorité-là, Moïse et Aaron la refusent. E questa autorità viene rifiutata da Maria e Aronne. Oui, bien que cette autorité ait été constituée par Dieu, Sebbene questa autorità fosse stata costituita da Dio,
Donc cette fois-ci, ce ne sont pas les circonstances qui sont contestées, c'est un homme qui est contesté. Perciò in questo caso non sono le circostanze che vengono contestate, ma è un uomo ad essere contestato. Et Dieu intervient directement, E Dio interviene direttamente, il manifeste sa colère, manifesta la sua collera, parce que cette révolte en réalité est dirigée contre lui perché in effetti questa rivolta è diretta verso di lui et contre l'ordre que Dieu avait établi dans le peuple e d'Israël. contro l'ordine che Dio aveva stabilito nel popolo di Israele. Cela crée de la confusion dans toute l'assemblée du peuple Questo crea confusione in tutta l'assemblea del popolo et la contagion de la révolte se répand de plus en plus dans le peuple. e il contagio della rivolta si sparge sempre più nel popolo. Un péché conduit à un autre péché plus grave Un peccato conduce a un altro peccato più grave et cette série de révoltes prépare la grande apostasie à Kadès. e questa serie di rivolte prepara la grande apostasia a Cades. Que dit Moïse? Che cosa dice Mosè? Rien du tout. Non dice niente. C'est extraordinaire. È straordinario. Au chapitre 11, il éclate en désespoir devant le Seigneur. E nel capitolo 11 ha uno scatto di disperazione di fronte al Signore À cause du mécontentement du peuple. per il malcontento del popolo. Mais maintenant, lui-même, personnellement, est contesté Ma adesso lui stesso personalmente è contestato et il ne dit rien. e non dice niente. Mais le texte nous dit pourquoi. Ma il testo ci dice perché. Au verset 3, il est dit que Moïse était un homme fort patient. E il versetto 3, fort patient, Fort patient. molto mansueto, c'è detto, Mosè era un uomo molto mansueto. Le mot est difficile à traduire dans nos langues modernes. La parola è difficile a tradursi nella lingua moderna. En grec, nous avons le mot praeus, Nel greco abbiamo la parola praeus, qui veut dire doux ou bienveillant. che significa dolce o benevolente. Et si vous comparez, je pense, différentes versions de la Bible en italien, vous verrez différentes façons de traduire le mot. E se paragonate diverse versioni della Bibbia in italiano, credo che vedrete diversi modi di tradurre questa parola. En français, nous avons deux traductions principales. In francese abbiamo due traduzioni principali. Moïse était un homme fort patient, Mosè era un uomo molto paziente, ou encore Moïse était un homme d'une grande douceur. oppure Mosè era un uomo di una grande dolcezza. Il ne se défend pas. Non si difende, Il laisse sa défense au Seigneur lascia la sua difesa al Signore et Dieu intervient en sa faveur aussitôt après. e Dio interviene a suo favore subito dopo. Au verset 4. Nel versetto 4. Qu'est-ce que la douceur? Che cos'è la dolcezza? Les Grecs se posaient la question plusieurs siècles avant Jésus-Christ. I greci si ponevano questa domanda molti secoli, diversi secoli prima di Cristo. Et l'un d'entre eux, j'oublie lequel, se posait la question que signifie la praeutes? E uno di loro, non mi ricordo chi, si poneva la domanda che cosa significava la praeutas. Praeutis. En grec moderne, praeitis. Praeutis. Et il a dit que c'est la position médiane entre la colère et la faiblesse. E diceva che era la posizione media tra la collera e la debolezza. Mais je ne suis pas d'accord avec lui, Ma non sono d'accordo con lui, parce qu'il faut beaucoup de force pour être un homme doux. perché ci vuole molta forza per essere un uomo dolce. Un homme doux est un homme qui a appris à maîtriser ses passions. Un uomo dolce è un uomo che ha imparato a sacrificare le sue passioni Et surtout, il a maîtrisé la passion de la colère. e soprattutto ha dominato la passione della collera. Quand il est attaqué, Quando è attaccato il ne se défend pas, non si difende, il ne contre-attaque pas. non contrattacca. J'ai vécu une expérience dans ce domaine qui m'a beaucoup parlé. Ho vissuto un'esperienza in questo campo che mi ha parlato molto. C'était en 1974 à Lausanne. Era nel 1974 a Losanna. Les organisateurs du Grand Congrès international sur l'évangélisation du monde étaient là. C'era allora il congresso dell'evangelizzazione mondiale, sì. Les organisateurs du congrès
international sur l'évangélisation du monde était venu à Lausanne. Cioè gli organizzatori di questo congresso sull'evangelizzazione mondiale erano venuti a Losanna. Et ils ont donné une conférence de presse dans l'un des hôtels de Lausanne. E hanno dato una conferenza stampa in uno degli alberghi di Losanna. Billy Graham était là parmi d'autres. Tra gli altri c'era Billy Graham. Et on m'a demandé de venir pour servir de traducteur anglais-français. E mi hanno chiesto di venire per fare da traduttore dall'inglese in francese. À la fin de la conférence de presse, 2 hommes de la radio suisse ont demandé à avoir un entretien personnel avec Billy Graham. Alla fine della conferenza stampa 2 persone della radio televisione svizzera hanno chiesto di avere un incontro personale con Billy Graham. Il était très pressé, il devait partir pour l'aéroport. Aveva molta fretta, doveva partire e andare all'aeroporto. Mais il leur a dit, d'accord, je vous donne 5 minutes. E ha detto loro vi do 5 minuti. Et il m'a demandé de servir de traducteur. E mi ha chiesto di servire da traduttore. Nous étions là, les 4, les 2 hommes de la radio, Billy Graham et moi-même. Eravamo lì noi 4, i 2 uomini della televisione, della radio e Billy Graham ed io. Et puis, d'abord, ils ont posé un certain nombre de questions très banales. E poi all'inizio hanno posto un certo numero di domande molto banali. En demandant à Billy Graham d'expliquer le but de ce congrès qui aurait lieu à Lausanne. Chiedendo a Billy Graham che spiegasse lo scopo di questo congresso che ci sarebbe stato a Losanna. Et puis tout d'un coup, ils ont commencé à l'attaquer. E poi subito, all'improvviso, hanno cominciato ad attaccarlo. J'ai compris tout de suite le but de cet entretien. E ho capito subito lo scopo di questo incontro. Ils voulaient passer l'entretien à la radio et discréditer personnellement Billy Graham. Volevano passare questo attacco alla radio e screditare personalmente Billy Graham. Et ils lui ont posé des questions de plus en plus méchantes. E gli hanno posto delle domande sempre più cattive. Billy Graham était très pressé. Billy Graham aveva molta fretta. Il avait toutes les raisons de s'énerver. Aveva tutti i motivi per adirarsi. Et il a répondu avec patience et douceur à leurs questions. E ha risposto con pazienza e dolcezza alle loro domande. Par exemple, ils lui ont dit ceci: Monsieur Graham, l'auteur de votre biographie dit que vous êtes l'homme le plus admiré des États-Unis. Signor Graham, gli hanno detto ad esempio questo: signor Graham, l'autore della sua biografia dice che lei è l'uomo più ammirato degli Stati Uniti. Comment est-ce que vous conciliez cela avec la vertu chrétienne de l'humilité? Come concilia questo con la virtù cristiana dell'umiltà? Il a répondu avec calme. Ha risposto con calma. Il leur a dit, en ce qui concerne cette affirmation que je sois l'homme le plus admiré des États-Unis, je n'en sais rien. Per quanto riguarda questa affermazione che io sia l'uomo più ammirato di tutti gli Stati Uniti, non ne so niente. Mais il leur a dit, messieurs, vous serez d'accord avec moi sur une chose. Ma signori, voi sarete d'accordo con me su una cosa? C'est que l'orgueil nous guette tous. È che l'orgoglio ci spia tutti. Que l'orgueil est un danger pour moi, comme je pense qu'il l'est pour vous. Che l'orgoglio è un pericolo per me, come penso lo sia per voi. Et c'est la raison pour laquelle chaque jour dans ma prière, je demande une chose au Seigneur. Ed è per questo che ogni giorno in preghiera domando una cosa al Signore. C'est que dans ma vie, le Christ augmente et moi je diminue. Cioè che nella mia vita il Cristo aumenti e io diminuisca. Voilà le genre d'entretien que ces messieurs ont eu avec un homme doux. Ecco il tipo di incontro che queste persone hanno avuto con un uomo dolce, qui n'a pas cherché à se défendre, che non ha cercato di difendersi, mais qui savait comment répondre en douceur et avec humilité. ma che sapeva come rispondere con dolcezza e con umiltà. L'entretien a été enregistré. Poi questo incontro è stato registrato. Et pendant les jours qui ont suivi, j'ai écouté. Vulnerabile. Ça fait réfléchir. Hein? Questo fa riflettere. Quand on ne se défend pas, Dieu nous défend au moment de son choix. Quando qualcuno non si difende, Dio lo difende al momento che lui sceglie. Alors, changer cet appareil-là. Noi Mais j'aimerais que nous tirions peut-être une autre leçon de ce récit avant de conclure. Ma vorrei che traessimo un'altra lezione da questo racconto prima di concludere. Et la première, peut-être la plus grande, c'est de reconnaître le principe de l'autorité. E la prima e forse la più grande è quella di riconoscere il principio dell'autorità. Il est voulu par Dieu. È voluta da Dio.
Aujourd'hui, ni la famille chrétienne ni l'Église chrétienne n'est une démocratie. Oggi né la famiglia cristiana né la Chiesa cristiana è una democrazia. Dans la famille, il y a l'autorité paternelle d'abord Nella famiglia c'è prima di tutto l'autorità paterna et l'autorité des parents sur les enfants. e l'autorità dei genitori sui bambini. Dans l'Église, il y a ce que nous pourrions appeler une oligarchie, Nella Chiesa c'è quella che possiamo chiamare una oligarchia, c'est-à-dire un gouvernement collégial de plusieurs anciens agissant ensemble sous la direction de Dieu. cioè a dire una direzione collegiale di un gruppo di anziani che agiscono insieme sotto la direzione di Dio. Et cette autorité voulue par Dieu, Questa autorità voluta da Dio nous avons à l'accepter et à nous soumettre Dobbiamo- intelligemment à l'autorité. dobbiamo accettarla e dobbiamo sommetterci intelligentemente all'autorità. Inutile de se demander si nos parents sont dignes de notre soumission. È inutile chiederci se i nostri genitori siano degni della nostra sottomissione. Si le père est indigne, il est évidemment beaucoup plus difficile de se soumettre à une autorité arbitraire et tyrannique. Se il padre è indegno è certamente più difficile sottomettersi ad un'autorità tirannica e arbitraria. Et pourtant, il y va de notre témoignage chrétien. E tuttavia è in gioco la nostra testimonianza cristiana. J'ai périodiquement la visite d'étudiants qui viennent me voir dans mon bureau Ho periodicamente la visita di studenti cristiani che vengono a farmi visita nel mio ufficio et qui me demandent conseil au sujet de leur relation avec leurs parents non chrétiens. e che mi chiedono consiglio riguardo alla loro relazione con i genitori non cristiani. Voilà une fille qui a été pratiquement mise à la porte par ses parents après sa conversion. C'è ad esempio una ragazza che è stata messa alla porta dai genitori dopo la sua conversione. Ses parents se désintéressent d'elle Questi genitori si disinteressano di lei parce qu'ils avaient eu des ambitions pour sa carrière perché avevano avuto delle ambizioni per la sua carriera et à leurs yeux c'était une folie que de venir dans un institut biblique. e per loro era una follia andare in un istituto biblico. Et puis voilà que dans notre institut biblique, elle rencontre l'élu de son cœur. E poi in questo istituto biblico incontra l'eletto del suo cuore, Un garçon qui, après avoir fait des études à Emmaüs, est ensuite allé dans une faculté de théologie un ragazzo che dopo aver fatto degli studi a Emmaus è andato in una facoltà di teologia et qui va bientôt servir le Seigneur comme pasteur dans une paroisse d'église réformée. e che servirà il Signore fra poco in una parrocchia di una chiesa riformata. Ce couple vient de se marier il y a quelques jours. E questa coppia si sono sposati qualche giorno fa. Mais la jeune fille nous a consultés plusieurs fois, ma femme et moi, Ma questa ragazza ci ha sentiti diverse volte, me e mia moglie, et son désir, c'était, dans toute la mesure du possible, d'être soumis à ses parents. e il suo desiderio era per tutta la misura del possibile di essere sottomessa ai suoi genitori Et de leur montrer qu'elle les aimait, qu'elle les estimait et les respectait toujours. e di far vedere loro che li amava, li stimava e li rispettava sempre. Même si, en même temps, elle devait être soumise à une autorité supérieure, Anche se nello stesso tempo doveva essere sottomessa ad un'autorità superiore et obéir à l'appel que Dieu lui avait adressé. e obbedire alla chiamata che Dio le aveva rivolta. Le jour de son mariage était un jour pour elle à la fois de joie et de tristesse. Il giorno del suo matrimonio per lei è stato insieme un giorno di gioia e di tristezza, Parce que ses parents ont refusé de venir au mariage. perché i genitori si sono rifiutati di venire al matrimonio. Mais j'ai trouvé son attitude admirable. Ma ho trovato che il suo atteggiamento era ammirevole. Et il en va de même dans l'église de Jésus-Christ. E lo stesso succede nella Chiesa di Gesù Cristo. Les anciens sont là, Ci sono gli anziani, ils ont à s'acquitter d'une charge lourde et difficile devant le Seigneur. devono mettere in attuare un compito pesante e difficile davanti al Signore. Ce sont des hommes avec leurs forces et leurs faiblesses. Sono uomini con le loro forze e le loro debolezze Et nous pourrions facilement les contester pour telle ou telle raison tout à fait valable. e potremmo facilmente contestarli per questa o quest'altra ragione del tutto valida. Mais ce n'est pas le chemin indiqué par l'Écriture. Ma non è la strada indicata dalle Scritture. Oh, je sais que ici je suis en train de patiner sur une glace très
très mince. So bene che in questo momento sto pattinando su un ghiaccio molto sottile Et que vous auriez toutes sortes de raisons de vouloir dialoguer avec moi. e che voi avreste ogni motivo per voler dialogare con me. Mais ce que Dieu me demande, c'est que je discerne ma place dans l'Église Ma quello che Dio mi chiede è che io discerna, capisca qual è il mio posto nella Chiesa et que j'accepte cette place, e che accetti questo posto, que je n'ambitionne pas autre chose que ce que Dieu veut me confier, che non abbia ambizioni per qualche cosa di diverso da quello che Dio mi ha affidato, que je ne sois pas jaloux de l'autre qui a reçu peut-être un don plus grand que che moi-même, non sia geloso dell'altro che ha ricevuto un dono forse più grande del mio, mais que j'apprenne à me réjouir avec chacun et de l'honneur que Dieu lui donne dans l'Église. ma che impari a rallegrarmi con ciascuno e con l'onore che Dio gli ha dato nella Chiesa. Et que je prie pour les anciens. E che io preghi per gli anziani. Si j'ai les yeux ouverts pour voir leurs faiblesses et leurs inconséquences, Se ho gli occhi aperti per vedere le loro debolezze e le loro incongruità, je me souviens du fait que ce sont des pécheurs pardonnés par grâce, de même que moi-même, mi ricordo del fatto che sono dei peccatori perdonati per grazia come lo sono io, et je les aimerai dans le Seigneur. perciò li amerò nel Signore, Je prierai pour eux pregherò per loro, afin que Dieu les qualifie de plus en plus pour la charge qui est la leur. perché Dio li qualifichi sempre più per adempiere il loro compito. Nous voulons terminer par une dernière pensée. Vogliamo terminare con un ultimo pensiero. Dans ce chapitre, Moïse est un type de Jésus-Christ. In questo capitolo Mosè è un tipo di Gesù Cristo. Il est un type de Christ en ce qui concerne la douceur ou la patience. È un tipo di Gesù Cristo per quanto riguarda la dolcezza e la pazienza. Jésus lui-même attachait une très grande importance à cette qualité. Gesù stesso ha attribuito una grande importanza a queste qualità. Pensons par exemple aux béatitudes dans Matthieu 5. Pensiamo ad esempio alle beatitudini in Matteo 5. La troisième béatitude dit ceci. La terza beatitudine dice questo: Heureux les débonnaires, ceux qui sont doux, beati coloro che sono mansueti, ils hériteront la terre. coloro che sono dolci, erediteranno la terra. Et à son propre sujet, Jésus dit, venez à moi, E riguardo a se stesso Gesù dice: venite a me, apprenez de moi, imparate da me, prenez sur vous mon joug, prendete su di voi il mio giogo, car je suis doux perché et sono humble de dolce cœur. e umile di cuore. La douceur et l'humilité de Christ, La dolcezza e l'umiltà di Cristo, il en parle lui-même, ne parla lui stesso, de tous les milliards d'êtres qui ont vécu sur la terre, il était le seul à oser dire « Je suis doux et humble de cœur ». di tutti i miliardi di persone che sono vissute sulla terra, era l'unico che aveva il coraggio di dire: sono umile, mansueto ed umile di cuore. Et le seul à dire la vérité quand il se disait doux et humble. Ed era anche il solo a dire la verità quando diceva di essere umile e dolce. Parfois je plaisante en recommandant un livre que je prétends avoir écrit sur l'humilité. A volte io faccio scherzo un po' su un libro che faccio finta di aver scritto sull'umiltà. Vous devriez lire mon livre qui a pour titre « Comment je suis devenu humble ». Dovreste leggere il mio libro che è intitolato Come sono diventato umile. C'est le meilleur sur le sujet. È il migliore sul soggetto. Bon. Ça c'est une mauvaise plaisanterie, vous êtes d'accord? Questo è un modo un po' cattivo di scherzare, no? Mais le Seigneur non seulement dit qu'il est doux et humble, Ma il Signore non dice soltanto di essere dolce ed umile, il manifeste cette douceur quand il comparait devant Hérode et devant Pilate. ma manifesta questa dolcezza quando compare davanti a Erode e a Pilato. Il ne se défend pas. Non si difende. Il laisse hurler les loups. Lascia che i lupi urlino. Il entend les accusations, les fausses accusations, mais ne dit rien. Ascolta le accuse, le false accuse, ma non dice niente. Et c'est Pilate qui finit par être mal à l'aise. Ed è Pilato che non è più a suo agio. Tu entends ces choses et tu ne dis rien. Ma come, senti queste cose e non dici niente? L'homme fort dans cette situation, c'était Jésus de Nazareth. L'uomo forte in quella circostanza era Gesù di Nazareth.
maître de lui-même et maître des circonstances à cause de sa douceur. Padrone di se stesso e padrone delle circostanze proprio a motivo della dolcezza. L'apôtre Paul nous exhorte à sauvegarder l'unité dans l'Église par la douceur. Paolo ci esorta a salvaguardare l'unità della Chiesa per mezzo della dolcezza. Lisez les 2 premiers versets d'Éphésiens 4. Leggete i primi 2 versetti di Efesi 4. Comment pouvons-nous marcher d'une manière digne de la haute vocation qui nous a été adressée? Come possiamo camminare in modo degno dell'alta vocazione che ci è stata rivolta? Comment pouvons-nous sauvegarder et approfondir l'unité qui est un don de l'Esprit à l'Église? Come possiamo proteggere ed approfondire l'unità che è stata data alla Chiesa? C'est en marchant avec douceur, patience et humilité. E camminando con dolcezza, pazienza ed umiltà. Et cette douceur est un fruit de l'Esprit. E questa dolcezza è un frutto dello Spirito. Galates 5, verset 23. Galate 5:23. Il y a une autre qualité qui est mentionnée dans ce chapitre. C'è un'altra qualità che è citata in questo capitolo. Dieu rend hommage à Moïse au verset 7 en disant « Il est fidèle dans toute ma maison ». Dio rende omaggio a Mosè nel versetto 7 dicendo che è fedele in tutta la mia casa. Voilà encore une qualité à laquelle le Seigneur Jésus attache une très grande importance. Ecco ancora una qualità alla quale Gesù attribuisce una grande importanza. Vous vous souvenez de son discours eschatologique dans Matthieu 24, Vi ricordate del suo discorso escatologico in Matteo 24, où le Seigneur donne à ses disciples tous les signes annonciateurs de son retour. dove Gesù espone ai suoi discepoli tutti i segni che annunciano il suo futuro ritorno. Et puis tout de suite, Jésus passe à l'application pratique. E poi subito dopo Gesù passa all'applicazione pratica Et il donne 3 paraboles. e dà 3 parabole. La parabole du fidèle serviteur, La parabola del servitore fedele, la parabole des 10 vierges la parabola delle 10 vergini et la parabole des talents. e la parabola dei talenti. Et chaque fois, Jésus insiste sur la fidélité. E ogni volta Gesù insiste sulla fedeltà. Qu'est-ce qui devrait marquer le chrétien dans ces derniers jours avant le retour du Seigneur? Che cosa dovrebbe caratterizzare il cristiano in questi ultimi giorni prima del ritorno del Signore? C'est sa fidélité au Seigneur dans les grandes et dans les petites choses. È proprio la sua fedeltà nelle cose grandi e nelle cose piccole. Aussi dans les 7 lettres aux églises de l'Apocalypse, on est constamment placé devant la fidélité. E anche nelle 7 lettere alle chiese dell'Apocalisse si è sempre posti di fronte alla fedeltà. Sois fidèle jusqu'à la mort et je te donnerai la couronne de vie. Sii fedele fino alla morte e ti darò la corona della vita. Et là aussi, Moïse est cité comme un type de Jésus-Christ, E anche lì Mosè è citato come un tipo di Gesù Cristo. en particulier dans l'Épître aux Hébreux au chapitre 3, In particolare nella lettera agli Ebrei al capitolo 3, dans les 6 premiers versets, nei primi 6 versetti, Moïse a été fidèle dans sa maison, Mosè è stato fedele nella sua casa, mais un plus grand que Moïse a été fidèle dans une maison bien plus grande. ma uno più grande di Mosè è stato fedele in una casa molto più grande. Et ce plus grand que Moïse, c'est Jésus-Christ. E questo più grande di Mosè è Gesù Cristo. Et je crois que notre étude aujourd'hui touche à un point crucial dans notre vie chrétienne à chacun. Penso che il nostro studio di oggi riguardi un punto cruciale nella vita cristiana di ciascuno di noi, Parce que nous sommes interpellés au niveau de notre attitude, perché siamo interpellati per quanto riguarda il nostro atteggiamento notre attitude à l'égard de l'autorité riguardo all'autorità et au niveau de notre caractère. e a livello del nostro carattere, Ces qualités de fidélité et de douceur. questa qualità di fedeltà e di dolcezza. Dieu veuille que cette méditation nous pousse à l'examen de nous-mêmes devant le Seigneur Dio voglia che questo studio ci spinga all'esame di noi stessi davanti al Signore et à la prière e alla preghiera, pour que nous désirions ardemment recevoir ce que Dieu veut nous donner par son perché Esprit. noi desideriamo ardentemente ricevere quello che il Signore vuole darci con il suo Spirito.
et qu'il y ait l'unité et la paix dans nos assemblées, e che ci sia l'unità e la pace nelle nostre assemblee, comme dans nos familles chrétiennes, come nelle nostre famiglie cristiane, parce que ces qualités se manifestent jour après jour. perché queste qualità si manifestano giorno dopo giorno. Amen. Amen.